Benvenuti e buonasera da parte di Giorno Ceccarelli. Inizia la prima gara delle nove della Silver Cup. Le squadre in campo sono Anca Sbilenca contro Gisal Fruitt. È appena iniziata la gara. Ancora Mischia centrocampo e Trapani non la controlla bene. Troncone. Prova con il destro. Facciuti. E poi segna il primo gol il difensore Marinelli. 1-0 per il Gisal Fruitt. Possesso per il Gisal Fruitt. Adesso Oliva. Pallone di Gisonna. Pallone rubato. Troncone. 1-1 il gol di Troncone. Maioccola dietro. Facciuti. È chiuso. Pallone che rimane lì. Perfetto. In qualche modo esce Anca Sbilenca. Perfetto. E poi Troncone col destro. Ottima parata di Oliva. Qui con i giri non contati ma i giri sbagliati per il capitano Gisonna. E quindi possesso per l'Anca Sbilenca. Portiere Calone. Maioccola con la punta. Rischia di mandare in porta il suo avversario Limatola. Palla di prima per Perfetto. 1-1. Perfetto. Libera il sinistro. Fa 2-1 per l'Anca Sbilenca. Punizione per il Gisal Fruitt. Batte Gisonna. Occasione possibile per il 2-2. Va Gisonna col destro. E poi il tap in vincente da parte di Marinelli. Dopo la parata non perfetta da parte di Colone. Masullo perde il pallone. Perfetto. Fa 3-2 per l'Anca Sbilenca. Quindi si portano di nuovo avanti. Siamo quasi alla metà del secondo tempo. Gisonna. Adesso di nuovo inseguire il Gisal Fruitt. Oliva. Pallone per Marinelli. Intercettato. Maioccola. E poi Troncone. Pallanetto. Ok. Perfetto. Allora il gol è convalidato. 4-2 per l'Anca Sbilenca. Calcio d'angolo. Perfetto. Pallone dentro. Troncone col sinistro. Fa 5-2 per l'Anca Sbilenca. batte limata la dietro Marinelli. Marinelli. Dà ancora speranza al Gisal Fruitt. 3-5. Maioccola avanza. Saltato il primo uomo. Vantaggio. Troncone. Troncone col destro. Palo palo. credibile. La palla non è entrata. E finisce qui la partita tra Anca Sbilenca e Gisal Fruitt. risultato di 5-3. È premiato come man of the match della partita. Troncone. Ma spiegabile come pronostico anche perché ha segnato ben tre gol. E quindi è finita questa terza giornata della Silver Cup Cancel 5 tra Anca Sbilenca e Gisal Fruitt. Un saluto da Giuliano Ciccarelli.